Lozano al Napoli, lozano al Napoli, godo come un riccio, godo come un riccio, i capelli si aprono, il riccio si apre, è tutto cupo, si apre il riccio, si apre il riccio, godo, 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 sapete come godo? godo, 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 solo questo dico godo perché Lozano è un ottimo giocatore di qualità, 50 milioni di euro, siamo ai contratti, è ufficiale, Lozano è un nuovo giocatore del Napoli, godo, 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 è la goduria massima perché dopo 40 video che ho fatto è arrivato Lozano, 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 Lozano a Napoli, ufficiale, godo, godo, godo come un riccio, godo come un riccio, fra poco i capelli si alzano, il riccio si è pronto a pungere, godo, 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 finalmente un acquisto dopo 40 anni di video, dopo 40 anni di video ci siamo presi un giocatore, finalmente, vedete, vedete quando Gesù, quando io faccio una preghiera a Gesù tutto si avvera, tutto si avvera, godo, godo, questa è l'unica parola per definire questo acquisto, siamo ai contratti, De Laurentiis ha detto di sì, Lozano ha detto di sì, adesso deve solo firmare il contratto e sarà un nuovo giocatore azzurro, grande colpo del Napoli, ottimo top player, bene, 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 goto, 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 finalmente ho fatto, finalmente si è visto un acquisto dopo 40 video che ho fatto di Laurentiis, il primo video che ha visto ha detto, ma faccio contento a questo ragazzo e lo compro, perché la squadra deve essere fatta per bene, noi dobbiamo comprare dei giocatori, Milic è il flop, Milic è il flop dal punto di vista fisico, bisogna cambiarlo, goto come un riccio, Lozano al Napoli, goto come un riccio, goto come un riccio, scommetto che qualcuno nei commenti dirà, riassunto del video, goto come un riccio, perché è logico, la goduria, la goduria si vede dalla mattina, e questa è una mattinata storica, che sono contento, questo è, goto, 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 goto.